tavola con la tela cerata, il piatto, la tazza, il cucchiaio, lo stesso aroma di caffè, di quello che dicevamo a Caramugliat, anche la Maddalena e la musica suonando, tutto simile, quasi uguale. Inoltre mi pare ascoltare Mondia Chan e anche sento il profumo del dopobagno, come se ti vedesse seduto di fronte a me e cominciassimo. Tutto però è un scherzo, un regalo dei miei sensi, alla stessa ora, con la stessa luce. Leone fedele. Come se fossi un leone, come se fosse un leone di fronte a me ti sento, pronto per devorarti con i miei denti, così ti vedo, proprio come alimento. Ma non lo farò, mi fermerò, così ti stimo. Dunque se grande è il rispetto, più grande è ancora l'amore che sento, tanto che se guardandoti, se con lo sguardo solo ti macchiassi, io stesso ti vendicherei, con le mie grinfie mi toglierei gli occhi, se con lo sguardo solo ti macchiassi. Fulcro 6. Fulcro 6, mare e fontana, dove nasce il fiume delle mie parole, che cerca il mare e scende e canta, mentre si innalzano in cielo gli schicci d'acqua. Sopra la pietra nera, sopra la rossa terra, la verde erba diventa gialla, il tempo passa, il fiume nutrirà il mare e le parole saranno per sempre un sol pensiero. Bé, com podeu notar, la meva veu potser no és la més adequada, perquè vosaltres m'esteu aquí fent vibrar acceleradament. No sé si fer un exercici de calma i fer un silenci, continuar o deixar que els lectors de veritat i els músics vos facin vibrar. Suposo que vos faran vibrar des de tot el cos i eixa amb la veu del Francesc i la música del Juli vos farà enlairar-vos al cel perquè allí estic jo, en una galàxia volant. Vale, llegiré una, a veure si ara ja és més calmada. Il cielo è complice. Quando parliamo, la tua voce, che viene al di là del mare, il cielo è complice, mi arriva come se fosse qui vicina, proprio all'orecchio, e a me pare come se fossimo insieme. Beh, dono la parola ja a Francesc,